Preghiera alla Madonna del Romitello O mia regina, addolorata Maria, eccomi ai tuoi piedi a supplicarti del tuo patrocinio. O Madre pietosissima, non respingere la mia preghiera, non muardare i miei peccati, che piango ai tuoi piedi. Io sono indegna dei tuoi benefici, ma la bontà tua, che non ha limiti, mi dà speranza e ti chiamo Madre tenerissima e potentissima regina. Molte lacrime hai asciugato, molti dolori addolciti, in virtù dei crudelissimi dolori tuoi. In essi, dunque, ripongo la mia fiducia. Per questi tuoi dolori, tergi le mie lacrime, lenisci le mie pene, e impetrami dal tuo divin figliuolo Gesù, la grazia particolare che qui prostrata ti domando. E di poter meritare una corona di gloria immortale nel Santo Paradiso Amen